cacciatori di siluri 3 parte seconda ma treventi ma puttana rallenti la frizione qui il dito sui cosi madonna ragazzi come si fa occhio a tu sui occhi occhio a Carlo è entrato un'acqua eh la sofferenza la sofferenza guarda è ripiegao è ripiegao le seghe queste sono le seghe Carlo 50 50 mosche in piscina ma dove sono? segaiolo forza prendetelo ma che cazzo fatti ci metta a te chi ti tromba ma non cazzare 權 patron cosa finita a te tio mor ! Francis canceillo troppoполож Estellalo coi cap'era che tacche dentro ma sono sega8 scuıyorlar franky vieni dio mori franky siamo e rando franky vieni lil non ci fa venire 3 minuti di combattimento grande ciaffata frizioni che sfrizionano colorato molto bene bella roba dai tanganello occhio fino in acqua occhio fino in acqua sto morendo i carlotti guardi il nostro pescatore come c'è che ossigeno gli più di ossigenare lui davvero guarda che i maiali eh ragazzi quando ti dico la ciengola via su tiralo su segaiolo andiamo bello bello anche questo un bel muso si eh glielo ho si eh glielo ho si bello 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 vada come la toga la toga la toga 20 40 60 80 100 120 uguale ma forse erano un po' più grossi tu un po' più ciccione bello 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 eccolo lì un dorellino un tangano franck franckiii franckiii vada occhio bispo vada occhio bispo 3 2 1 vai il famoso tappo della sede tappo della sede tappo della sede si riconosce per come tira quindi sto infussando e va pescato rigorosamente a filo tre tre dita massimo se no sono sempre scappato ora le alternative sono due o bestemmie e tiri o Geroni che ha gli water e me lo sta su me è la prima e la migliore e me lo sta si può darsi però anche staccarlo non è facile perché l'ultima volta mi sono aperto le mani ah si eh esatto quindi niente ci ha delle bestemmie a Colombella di ah carabili ah dopo avermi telecamere la bisogna busciare perché è finita stagna bisogna lanciare a Colombella e poi strattonarsi a Sellesca ci faccio vedere Castelli ecco baronare che e è atenção sicuro ecco Gibe ah lo regalo perché Eccolo, attenzione, camassa, una bestia, con fiola, ce l'ho in camassa Gli altri due stanno urlando, stanno urlando duro Incredibile, a sbarbo per camassa, incredibile Sbarba Siluri, oddio, eccoci E io qui invece, questo è un cincinio più grosso Sbarba Siluri, attenzione, sbarba Siluri dall'acqua, guarda Laura Sì, sì, guarda anche tu Piove Siluri Già ce ne ho po' di filo, con malacca, scopo In che filo stai, Hama? 80 lì, uno Camassa Sì, due Sì, due Sì, vai Questo pescatore più grande, se no su di lui sfigurava uno piccolino Però... Oh vai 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 Il camadosca c'era qui sotto dove sono andato ce n'era uno insomma bella giornata direi sono le 6 stiamo tornando a casa sono le 19.16 e niente l'allevamento all'otto avevi l'allevamento non farai l'allevamento c'è l'allevamento non ci andrà iscrivetevi al canale e poi su instagram poi su facebook like e poi e poi e poi e poi e poi ah c'è male c'è Oh, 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 oh Oh, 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 oh